Ma è visto che sembra che vogliamo quando siamo scistati, guarda Salvatiti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Io sono Daniello Giudon2 E oggi sono i compagni di Edoardo No, stavo cadendo perché sono in F5 Vabbè Oggi iniziamo una nuova serie In Minecraft vanilla, ovvio Siamo solo noi due Abbiamo creato un mondo Ci siamo spawnati proprio in queste isole Ecco, meglio che ti vieni a fare una tana Perché veramente È un arcipelago Che arcipelago? Ci sono due isole Sì, va bene In lontananza ne vedo un'altra là Bene, dovremmo stare Ovviamente abbiamo già iniziato la partita Sì, stiamo facendo Lui ha già preso le cose Io no Visto che dovevo preparare tutto il server E vabbè Intanto Non è che potremmo fare su questo albero gigantesco a casa Quanto dicevo io Eh, appunto Se spavano un altro vicino Cioè, metti degli alberi vicino E farne spavare altri Sì Devo chiudere il buco perché sennò Ho paura che arrivi in un dei mob Sto tipo scavando Ah sì, non c'è niente Mi stanno facendo venire due mani Non c'è niente su sta isola schifosa Mi ho trovato tipo l'angolo delle lapislazure E piazza un po' di torce a random È ancora notte Eh, ci credo mica farsi in due secondi Che è buono Cioè, tira fuori in te l'esperto Sento gli altri Sento gli altri Mi sentire sta lava e non vedere da dove il cavolo arriva Eh, vieni però che ho paura Eh, mamma mia, hai paura Ma sei un uomo? Sei un bambino, scusa mia Comportati da uomo, buoni Vado fin qua Cavolo Ok Ho visto uno zombie Ho pure fame Ma perché? Chiuso Perché c'hanno zombie, guarda Eh, sei zombie Guardate tu Attento a arrivare anche dall'altra parte Mi vado a mettere tu qua Ho amato pure il loiale Oh, mangiati un maiale Senza il tumore Oh, ti ammazzo io Non posso Ah, hai dare uno schereto per te Ah, oddio Sto combattendo un ragno Gli schereto I quattro zombie sono morti Io ho fame Io ho fame Tu hai fame? Tu non sai dove sono morto Tipo ci sono quattromila zombie Due creeper che è un'esplosione Quindi probabilmente non troverò niente Vabbè andamogli Vieni mister pugnette Comori Combattimento tra pugnettini Aiuto Abagandì tantissimo Ma per... Bene, dì poi cominciamo la serie Vabbè tanto... Oh, ok Sì, sì Dove hai la la calo? Dove cavolo sei? Ma perché è lagga? Oh, una pecora Una pecora Tre pecore Bravo Però sono tre No, più di tre C'è anche uno scherzo Non ucciderle Non uccidere Farle partonire Cosa? Ecco, ho fatto cadere una pecora Dai Ne abbiamo due Abbiamo due pecora Fermati Io ho scoperto Da dove arriva la lava E ora ho trovato una caverna E qua c'è l'acqua per te Gli item che mi sono esplosi dalla bocca E presi, vero? Sì, sì C'è uno scherzo No, no L'ho scherzo dalla trovata Sì, bravo Che sei caduto nella mia pacola Hai messo almeno la cassa? No Sì L'ho fatto Dove ci sono io però E ci hai messo dentro le cose almeno Non potevi farla dove c'era detto Il mio rifugio Un altro scherzo Arrivato E mi dai le mie cose per favore Un canyon Che non c'è niente di qua Che ho trovato del fermo Che mi fermo E mi dai le mie cose che vado al mio posto Dentro la cassa ci sono delle cose Le altre mi servono a mettere più E le torci dammene un po' che finisco Anche un po' di... E' vero Blocca salava Se non ci cazzo dentro i figli Mi serve tantissimo Ho quattro cuori, oh Non so se capito Quattro cuori che mi... Vabbè, allora Anch'io strafavo Vai di giusto? No, no, sono morto Sono morto Quattro cuori sono morto Un cuore Vieni con me, vieni con me Andiamo su va Sono già stufo Vado a mangiarmi qualcosa Abbiamo 15 bombini Cioè ma in presente Quattro cuori c'erano due raggi Uno scheletro che mi ha bombardato E io lì con quattro cuori Un piccone E una spalla Inferno In mosto Vado a dire Devo andare a mettere questo Dall'altra parte dell'isola Speri anche non sia notte Ma non è notte Per alternare Facciamo riprodurre il cibo Così non lo faccio Cioè non lo mattiamo Pochissimo Fuori Oddio ho trovato qualcosa là sotto Ehm Per un glitch ho visto Forse c'è tipo una mega Allora io fa Dammi una zappa Dammi un po' di petrisco Che non Aspetta che sto per morire Devo andare a mettere pure le torce qua Sennò quando torniamo Togli gli angoli Togli gli angoli della nostra casa Così sprechiamo meno qui e qui Non è anche legno Morse O O O O Grazie a tutti.